Voglio che tutti voi invitiate il sì nella vostra vita Il tuo nome? Carlo Secondo me tu dici no alla vita Voglio organizzare una festa in maschera, capelli, parrucche Oh, io sarò fuori città, peccato Non sai ancora che giorno sarà? Che giorno sarà? Venerdì Fuori città Non hai la ragazza? Stefani al bar Vengono qui Devo scappare Stefani! Te ne vai? Sì, sfortunatamente Ogni volta che un'opportunità si presenterà davanti a te Serve un passaggio? Tu dirai No La risposta è sì Sì! Prenderò lezioni di chitarra Sì, vorrei imparare il coreano Come mi hai chiamato? Sì, sì, sì Con piacere Dai Festa in costume? Ci sarò, Norm Questa è Sparta! Ciao, Norm Dai, tu sei 301 Mi piacerebbe aumentare le dimensioni del mio... Figurati Non ne ho bisogno Sì I Mi piacerebbe aumentare le dimensioni del mio... Grazie a tutti.